Ciao, sono Artick75 e qui abbiamo il 74205 che adesso monteremo e farò tante fotografie e vedrete le fasi di costruzione e quanto è difficile, ok? Dai, cominciamo! Eccoci qui ragazzi, il set è terminato, è un 100% Technic a parte gli scafi e le vele. È abbastanza interattivo perché ci sono queste due leve qui con le quali è possibile alzare e abbassare queste aste. Non so a che servono, forse per poterlo esporre un po' più inclinato o meno. Poi ci sono queste altre due leve con le quali si azionano le due vele, con la destra quella posteriore e con la sinistra quella anteriore. E poi manualmente da qui, che non ci sono altri meccanismi, è possibile azionare questi pezzi qui dietro, che non mi ricordo come si chiamano. Comunque fa la sua figura e è bella. Diciamo abbastanza difficile costruirlo rispetto all'altro veliero sempre Technic da gara è un po' più semplice. Quello era più piccolo, tutto pezzi Technic, è un po' più difficile, però comunque non è semplice. Buon divertimento, ciao!